ripartiamo dalla voce il podcast della federazione italiana teatro amatori la magia delle voci indori della terra mia quanti indori al mezzo di terra e mare mi ricordo che a te piccicco tutto riesce a indurare a ogni angolo della campagna al naso mio dei migliori profumi in chi ha molti fiori, molti frutti, molti terra girata a capo sotto con una piccola di vento tutte le chianti e sepigliano per mano pare catticine siamo noi che profumiamo ma pure quando ria la ciamuntana di sotto al mare lo muso si congela ma lo naso tiene a che fare l'alito della terra appena arata nubbite l'ora con essa concimata poi chiamanti in un doro di pane appena sfornato iata cinca con un filo di olio sarà alliccato a mezzo all'ifilari la marvasia sta matura e quanto un doro ne puro le graccioppe te ua scura puro sotto all'arbulo l'un doro della friscura ma questa la gioia facilmente in tutta la natura a ogni passo l'indori te sfiora nelle guance pesche fichi zezzi mandarini e puro arance terra mia cibuliette stringo forte forte e come porto l'indori tua fino alla morte traduzione profumi della mia terra quanti odori dentro a quelle terre amare mi ricordo che da piccolo dovevo annusare tutto ad ogni angolo di campagna il mio naso si riempiva dei migliori profumi ora di fiori ora di frutta ora di terra arata con un po di vento le piante si prendevano per mano e sembrava dicessero siamo noi che profumiamo anche quando arrivava la tramontana dal mare le labbra si congelavano ma il naso aveva da fare l'alito della terra appena rata non aspettava altro che essere concimata poi più avanti un odore di pane appena sfornato beato che con un filo d'olio l'ha gustato dentro ai filari della vite l'uva malvasia maturava e quanto profumo anche grappoli di uva nera anche sotto gli alberi l'odore dell'aria fresca ma questa è una cosa che si trova facilmente in tutta la natura ad ogni passo i profumi di sfiorno le guance di pesche fichi gelsi mandarini e pure arance terra mia quanto vorrei stringerti forte e portarmi i tuoi odori fino alla morte